stai accanto, lontananza del socialismo. Dici d'essere vicina, promezzo alle angustie in nome della vita in cui ci siamo legati, trasportaci, ma solo tu. Tu mandi fumo tra una nebbia di teorie, terra fuori di ciarle e di calunnie, come una porta sul mondo e una porta sul mare e una porta sulla Georgia, d'Amleti. Tu sei il paese dove le donne di Puckville non piangono prima del tempo come i cuculi, e con tutta la verità io le rendo felici, e ad essa non occorre distoglierne lo sguardo. Dove respirano l'una accanto all'altra i ganci della passione non scricchiano e non danno un residuo di frazioni per sventura delle madri e dei bambini. Dove io non ricevo alcun resto in vita spicciola dall'esistenza, ma segno solo ciò che spendo, e spendo tutto quello che conosco. Dove la voce è mandata a rincorrere una novità indistruttibile, con l'esultanza del mio bambino, mi fa eco dall'avvenire. Qui sarà tutto ciò che ho vissuto nei presagi e nella realtà, e coloro di cui non sono degno, e ciò per cui fra di essi un nome. Tu sei ancora qui, e mi hanno detto dove sei adesso e dove sarai alle 5. Io ti potrei trovare nel Kursaal, piuttosto che ciarlare invano. Tu ascolteresti, ritornando, giovane, grande, libera, audace, dell'uomo giunto al limite, da una formica che è cresciuta troppo. Vi sono nell'esperienza dei grandi poeti tali tratti di naturalezza che non si può, dopo averli conosciuti, non finire con una mutezza completa. Imparentati a tutto ciò che esiste, convincendosi e frequentando il futuro nella vita d'ogni giorno, non si può non incorrere alla fine come in una eresia, in un'incredibile semplicità. Ma noi non saremo risparmiati se non sapremo tenerla segreta. Più di ogni cosa è necessaria agli uomini, ma essi intendono meglio tutto ciò che è complesso.